Presentazione self-service, Va se bene. volete farla. Ma posso iniziare? Sì, sei già in diretta. Ah, sono già in diretta. Ma si sente la mia voce? Sì. Ah, ok. Buongiorno a tutti, io sono Cristiana Mazzoni e insieme a Paola Conterno daremo vita, diciamo, al progetto di vita delle persone che hanno una diagnosi che ricade all'interno dell'articolo 3, quindi non senza il comma, della legge 104. È un intervento congiunto che io sono presidente e cofondatore di FIDE, il Coordinamento Italiano Diritti Autismo APS, mentre Paola lo vuoi dire tu? Sì, buongiorno, sono appunto di Cuneo e sono vicepresidente del Comitato Famiglie 162 Piemonte, che è nato nel 2017 per volontà di subito una ventina di genitori. Adesso siamo circa 250 su tutto il territorio piemontese, e questo a seguito della nostra, diciamo, le 20 genitori che hanno formato il comitato arrivavano da un'esperienza che è stata molto significativa, quella del progetto Vela verso l'autonomia, condotto dalla dottoressa Cecilia Marchisio del Centro Studi per i Diritti e la Vita Indipendente dell'Università di Torino. E questo ci ha veramente dato un cambio di prospettiva come genitori, cioè quello di voler prendere in mano la regia di un progetto di vita e quello di non accontentarsi di diciamo strutture già prefabbricate, di voler fare noi gli architetti per i nostri figli. Poi ovviamente questo concetto di vita indipendente della Convenzione ONU si era declinato nel corso del progetto nelle diverse fasce d'età. Mia figlia ha 12 anni, quindi allora aveva 5 anni, e mentre poi a seconda della fascia d'età, insomma, il progetto andava a lavorare su aspetti diversi, ma indipendentemente così come dice la Convenzione ONU, indipendentemente dalla diagnosi, dalla gravità della situazione, dall'autonomia e dalla capacità delle persone, l'obiettivo è quello appunto della vita indipendente e inclusione della società per tutte le persone con disabilità. Dice così, non dice per chi ce la può fare, dice per tutte. E di lì è iniziata la nostra battaglia come comitato, che dura ancora. E Paola poi ci farà anche ci illustrerà 2 progetti di vita concreti. Io vado invece alla parte precedente, il quadro normativo e cosa rappresenta un progetto di vita o cosa dovrebbe rappresentare. Un progetto di vita è un progetto creativo, generativo, che rispecchia armoniosamente sia i bisogni sia i desideri di una persona che ha una diagnosi di disabilità. Ho scelto come metafora di questo equilibrio la serie di Fibonacci, che possiamo riscontrare in tanti aspetti della vita, compresa la natura, e mi piaceva questo equilibrio tra le proporzioni. E poi capirete per quale motivo ho scelto questa metafora. Il quadro normativo è un quadro abbastanza complesso, articolato, ma dà delle indicazioni molto chiare. Da qui alla sua applicazione ovviamente c'è un mare magnum, nel senso che noi in Italia abbiamo una normativa che è molto forte sul progetto di vita e sulla realizzazione personale, ma la sua applicazione ancora tarda in tutti i territori, dal nord al sud. Partiamo proprio dalla legge 104, che è la legge quadro per l'assistenza, l'integrazione sociale e i diritti delle persone handicappate. Perdonatemi il termine, è quello che è presente nella legge. All'articolo 12,5
si comincia a parlare di PEI, progetto educativo individualizzato, precursore del progetto di vita. Non mi stancherò mai di dire in tutti i miei interventi quanto il progetto di vita di una persona che ha una diagnosi non inizi con la maggiore età, ma inizi in età evolutiva, e la responsabilità della scuola è un punto cardine, perché a scuola le persone imparano a relazionarsi, a comunicare, fanno esperienza delle proprie abilità o dei propri limiti e vanno messe in condizioni di sperimentare come evolversi, come comunicare, come relazionarsi, e questo dà una previsione per il futuro che può essere migliore o peggiore. Poi abbiamo la legge 328 del 2000, la legge quadro per la realizzazione del sistema integrato di interventi e servizi sociali, e all'articolo 14 si parla specificatamente di progetti individuali per le persone disabili. Comma 1, persone disabili, articolo 3 della legge 104 del 1992. Da qui si fa un passaggio di qualche anno alla Convenzione ONU, che è stata ratificata dall'Italia attraverso la legge 18 del 2009. All'articolo 3A si parla di rispetto per la dignità intrinseca, l'autonomia individuale, compresa la libertà di compiere le proprie scelte e l'indipendenza delle persone. Capite quanto sia importante questo punto, anche alla luce di quanto ha anticipato prima di noi l'intervento di Martina e della sua esperienza. All'articolo 3, comma C, la piena ed effettiva partecipazione ed inclusione nella società, quindi lontana dallo stigma, lontana dalla discriminazione. All'articolo 19A, le persone con disabilità abbiano la possibilità di scegliere, su base di uguaglianza con gli altri, il proprio luogo di residenza e dove e con chi vivere, e non siano obbligate a vivere in una particolare sistemazione, esattamente l'opposto dell'istituzionalizzazione. Poi passiamo ad una legge della quale poi ci parlerà più specificatamente Paola, che è la legge 162 del 1998, che va a modificare la legge 104 del 92 concernente le misure di sostegno in favore di persone con handicap grave. All'articolo 1, modifiche della legge 104 del 92, si parla di programmare interventi di sostegno alla persona e di intervento familiare come prestazioni integrative degli interventi realizzati dagli enti locali a favore delle persone con handicap di particolare gravità di cui all'articolo 3, comma 3 della legge 104, mediante forme di assistenza domiciliare e di aiuto personale. Perché è importante questa legge? Perché dice che anche le persone che hanno una connotazione di gravità e che quindi vengono viste nel contesto sociale come non autosufficienti hanno la possibilità e soprattutto il diritto di accedere alla vita indipendente. Cambiano i bisogni, cambiano gli strumenti, ma è possibile. Poi abbiamo la legge 112 del 2016, quella sul dopo di noi, che va a regolare tutte le disposizioni in favore delle persone con disabilità grave prive del sostegno familiare. Riprende le indicazioni della Convenzione ONU, la necessità di evitare forme di istituzionalizzazione e istituisce un fondo nazionale per la non autosufficienza. In realtà, nonostante siano passati 6 anni da questa legge, ci sono stati pochi progetti pilota legati a questa legge, difficoltà nel reperire i fondi, sia con i trust sia con le fondazioni, e soprattutto lunghissime liste d'attesa delle persone che volevano accedere alla vita indipendente per creare un durante noi finalizzato poi al dopo di noi. Per dopo di noi, per chi non lo sapesse, si intende la morte dei genitori, quindi quando le persone sono veramente prive del sostegno della famiglia.
Finché c'è una famiglia che riesce a gestire la situazione, questa è diciamo, l'ancora di salvezza delle persone con disabilità gravi, nella maggior parte dei casi. Poi abbiamo una legge che è stata istituita proprio di recente, circa un anno fa, che è la legge 227 del 2021, nota come legge delega in materia di disabilità. Riprende il tema del progetto di vita personalizzato, del budget di salute di cui parlerò poi nelle slide precedenti, che supporta il progetto, del case manager, una figura chiave che ancora non ha un ruolo così importante e così dinamico all'interno dell'elaborazione del progetto di vita, e parla di deistituzionalizzazione. Ancora ne parla in maniera generica la legge, sono in corso di preparazione i decreti attuativi per i quali serviranno una ventina di mesi dalla legge, quindi adesso diciamo di meno, si spera nel 2023 di poter vedere questi decreti attuativi, perché sapremo come verrà declinata per le persone con disabilità. Il budget di salute. Che cos'è? Il budget di salute è costituito dall'insieme delle risorse economiche, professionali, umane e relazionali necessarie a promuovere contesti relazionali, familiari e sociali idonei a favorire una migliore inclusione sociale della persona. È uno strumento generativo che contribuisce alla realizzazione di percorsi di cura nell'ambito di progetti di vita personalizzati, in grado di garantire l'esigibilità del diritto alla salute attraverso interventi sociosanitari fortemente integrati e flessibili. Quando si parla di cura va intesa in senso ampio, non soltanto la cura sanitaria, ma il benessere della persona. Quindi la chiave di lettura è sempre quella biopsicosociale. Il budget di salute è stato introdotto di recente, è oggetto anche di una proposta di legge, ancora è poco utilizzato, tranne in rari casi. Adesso è partito proprio di recente un progetto di sperimentazione nel 9° municipio di Roma, ma ancora siamo lontani dal suo pieno utilizzo. Invece rappresenterebbe uno strumento veramente flessibile, perché non parla soltanto di pacchetti di fondi che vanno ad assistere la persona o uno specifico bisogno, ma è un insieme di misure che vanno poi regolate nel tempo e quindi revisionate nel tempo, perché seguono le necessità, i bisogni e i desideri, e quindi l'evoluzione del progetto di vita di una persona a cui è strettamente legato. Case manager. Ogni progetto che impieghi un budget di salute deve essere coordinato da un case manager identificato, che può essere di ambito sanitario oppure sociale. Generalmente è un assistente sociale dell'ente locale, di un comune oppure di un municipio, per quanto riguarda le città, diciamo, più grandi che sono suddivise in municipi. Ed è il luogo presso il quale l'ente locale, che è il luogo presso il quale si presenta l'istanza di progetto di vita. Il case manager incaricato deve garantire il processo di coprogettazione e coprogrammazione. E qui già io vi segnalo quella che è la prima difficoltà che molte famiglie e persone, diciamo, con diagnosi di disabilità incontrano. La coprogettazione e la coprogrammazione sono, nella maggior parte dei casi, una chimera, nel senso che molto spesso le persone che richiedono, fanno istanza di progetto di vita, si trovano o persone impreparate o persone che tendono a pilotare la scelta della famiglia o della persona con disabilità verso scelte preordinate che sono all'interno dei pacchetti dei comuni. Quindi viene limitata fortemente la libertà di scelta, che è invece un punto cardine, per esempio, della Convenzione ONU. Perché è importante la coprogettazione? Perché coinvolge direttamente la persona disabile, la famiglia o chi ne fa le veci.
perché è fondamentale il confronto tra i desideri e i bisogni della persona disabile e le proposte delle istituzioni, ASL ed ente locale, oppure aggiungo anche altre, nel senso che una famiglia, sia la famiglia sia le istituzioni possono proporre anche qualcosa che è nel territorio ma non dipende specificatamente dalla ASL o dall'ente locale. L'obiettivo è quello di porre al centro del progetto di vita la persona disabile e la sua piena ed effettiva partecipazione ed inclusione nella società. In conclusione, quindi, almeno del mio intervento, il progetto di vita è un processo creativo che deve garantire armoniosamente la piena realizzazione della persona nel pieno rispetto dell'articolo 3 della Costituzione italiana. Quindi siamo persone, ma siamo con dei diritti, ma siamo anche cittadini, cioè facciamo parte di questa società. Armonia intesa non come perfezione, ma come equilibrio. L'equilibrio garantito da una vita dignitosa e soddisfacente che permette la realizzazione personale nel tempo. All'interno di quell'equilibrio, no? Delle proporzioni, di quell'equilibrio di cui parlavo all'inizio del mio intervento, ho inserito, diciamo, le parti della vita che non dovrebbero mancare, e ognuno di noi che vuole richiedere un progetto di vita deve decidere quali di queste ha un maggiore peso. Ne può aggiungere anche delle altre, perché il progetto, lo ripetiamo, lo sottolineiamo, è personalizzato, quindi non è un format standard. La legge dà una possibilità, ma è aperta e deve essere aperta alla personalizzazione. Quindi abbiamo le pari opportunità, la rimozione di ogni barriera fisica, sensoriale e culturale, il diritto allo studio e la piena partecipazione alla vita scolastica, il diritto al lavoro oppure ad un'occupazione aderente alle proprie capacità e rispettosa del proprio modo di essere, il diritto a scegliere dove, come e con chi vivere, la dignità che spesso manca nella vita delle persone disabili, che sono sempre trainate o gestite da altri, l'affettività. Anche questo è un aspetto, in special modo delle persone con disabilità grave, che vengono viste come asessuate o fortemente infantilizzate. In realtà l'affettività e la sessualità è presente anche nelle persone con disabilità grave, ma viene troppo spesso trascurata se non annullata. Il diritto alla salute in ogni sua sfaccettatura, e qui non mi dilungo oltre, per salute sempre intesa in senso ampio, si parla di diritto alla diagnosi, diritto alla cura, ma diritto al benessere, a stare bene nella propria vita, nel proprio luogo di vita, nella società. La capacità di scelta, e mi viene in mente di riagganciarmi anche all'intervento che ha avviato la mattina, quella capacità di comunicare, anche se è deficitaria, anche se è diversa, quanto è importante per manifestare il nostro pensiero, le nostre scelte, i nostri desideri, e quanto viene ancora trascurata, legata sempre a degli stereotipi che sono dei macigni nella vita delle persone diverse, intese in senso ampio. La realizzazione personale, le competenze e le autonomie, la felicità, e al centro l'io, la persona. Ho messo all'esterno, no, di questo sistema di equilibri la famiglia, perché è una risorsa che affianca l'equilibrio, diciamo, del progetto di vita, laddove la famiglia sia una risorsa da utilizzare perché aiuta nella capacità di autodeterminazione di chi non lo può fare ovviamente in maniera autonoma. E concludo con l'articolo 3 della Costituzione italiana, ovvero che tutti i cittadini hanno pari dignità sociale e sono uguali davanti alla legge, senza distinzione di sesso, di
razza, di lingua, di religione, di opinioni politiche e di condizioni personali e sociali. È compito quindi della Repubblica rimuovere gli ostacoli di ordine economico e sociale che, limitando di fatto la libertà e l'uguaglianza dei cittadini, impediscono il pieno sviluppo della persona umana e l'effettiva partecipazione di tutti i lavoratori all'organizzazione politica, economica e sociale del Paese. Vi ringrazio. Grazie. Allora io mi riprendo appunto dal parto dove abbiamo lasciato in sospeso i punti, tipo perché ci chiamiamo proprio Comitato 162. Ecco, noi abbiamo deciso, prima di tutto non siamo un'associazione, siamo un comitato, quindi mentre un'associazione, poi ognuno di noi fa parte di diverse associazioni, ma mentre un'associazione cerca di rispondere a dei bisogni comuni, il comitato si pone degli obiettivi culturali o politici, nel senso di quando si tratta di come spendere i soldi pubblici, la scelta è in quel senso politica e culturale e sociale. Quindi la 162 era la prima legge che introduceva il principio della personalizzazione e della coprogettazione. E quindi ci siamo ispirati a soprattutto, lo chiamiamo il modello sardo, che è stata l'unica regione che l'abbia poi veramente applicata questa legge e avendo adesso non so quanti milioni investiti e non mi ricordo il numero di progetti personalizzati, ma diciamo è andata a sostituire la risposta istituzionalizzante. E quindi la nostra prima battaglia come comitato è stata in regione, al tavolo regionale, per far cambiare le linee guida, secondo le quali i progetti di vita indipendente erano riservati solo alla disabilità motoria, e non detto così espressamente, ma nel senso ma solo chi è in grado di esprimere in modo chiaro la propria volontà, per cui è cambiata la legge e aperta a tutti i tipi di disabilità. Però appunto il problema, come dicevamo prima, è che se vado dal servizio, noi abbiamo i consorzi socioassistenziali, non so qua, praticamente sì, almeno a sì, Roma sì. il segretariato sociale o il punto sì. di accesso all'interno del Sì, sì, nel senso i comuni più piccoli consorziano l'assistenza sociale in questi consorzi e sostanzialmente c'è un menù di scelta, un po' di qualche ora al centro diurno, a seconda dell'età, qualche ora al centro diurno, oppure un'ora o due di educatore, che però magari viene non quando ne hai bisogno tu, fino al centro diurno, alla residenza semipermanente, fino alla permanente. Sostanzialmente, e se si chiede di progetto personalizzato, coprogettato, eccetera, no, qua non esiste, qua non si fa, facciamo dell'altro e soprattutto non ci sono i soldi. In realtà è come se avessimo 5 cassetti qua e centro diurno, i soldi ci sono, residenza, i soldi ci sono, una disabile come mia figlia costerebbe 5.000 euro al mese, anche di più, in una residenza per disabili. Progetto personalizzato, non c'è il cassetto sostanzialmente, quindi il problema è lì del trasferimento delle risorse e ovviamente questo richiede anche un cambiamento profondo nel modo di lavorare, dalla struttura al domicilio per l'inclusione nella comunità. Ma con questa nuova legge delega aspettiamo di vedere i decreti, come verrà poi declinata, come questi principi verranno poi declinati e speriamo finalmente di avere uno strumento anche giuridico e delle procedure che diano effettivamente attuazione al progetto di vita personalizzato, coprogettato
e di vita indipendente. Ecco, in inglese l'articolo 19 è living independently, quindi un verbo e un modo. In italiano è vita indipendente, una persona indipendente o non lo è. E invece, ecco, è un modo. E il modo è, come dicevamo, con tutti i sostegni di cui ha bisogno. Per questo vorrei presentarvi due esperienze di due progetti molto diversi di questo. Ok, qui, ecco, ero. Queste sono cose di cui abbiamo già parlato, quindi vado avanti, passo direttamente a due esperienze. Ecco qua. Ecco, vediamo due declinazioni del concetto di vita indipendente. Concretamente cosa si intende? La libertà di scelta, di scegliere dove, con chi vivere, e questo cambia a seconda della persona. Qui abbiamo appunto Marta e Stefano. Stefano ha scelto di andare a vivere nella casa, questo è l'alloggio del nonno di Stefano, e ha fatto un percorso di formazione al lavoro sul luogo di lavoro, accompagnato da un educatore sempre formato dal Centro Studi per i diritti e la vita indipendente dell'università, che ancora oggi la accompagna. Nel frattempo ha conosciuto Marta, quindi sono andati a vivere insieme e hanno Stefano ha un contratto a tempo indeterminato. Ecco, anche qui diciamo la scelta della mansione a lui più adatta è stata fatta insieme a lui, insieme al personale, insieme al suo educatore, per vedere qual era la mansione a lui più adatta e come interagire con le altre, mentre invece Marta adesso ha un tirocinio lavorativo. Qual è il problema? È che gli educatori, tutto questo l'ha fatto la famiglia, perché questo non è mai stato riconosciuto ancora come un progetto di vita indipendente. Addirittura Stefano, quando si era presentato davanti all'UMDV con la 104 e la sua diagnosi, con il suo curriculum, la sua lettera di presentazioni, vedendo che aveva la gravità e l'accompagnamento, avevano messo capacità residue, capacità lavorative residue nulle, sbagliando tra l'altro perché l'accompagnamento non è una pensione da lavoro e quindi è stato necessario un ricorso, eccetera. E adesso sono 2 anni che vivono insieme. Il problema è che adesso c'è la famiglia che ci pensa. Se questo non è un progetto, sì, sicuramente personalizzato, individualizzato, ma coprogettato con i servizi, che non vuol dire che ti do dei soldi e tu ti arrangi, ma vuol dire effettivamente una vera presa in carico del progetto, appunto finché c'è la famiglia può seguire, ma se manca questa coprogettazione con i servizi, con un case manager che porta avanti il lavoro di rete dei ragazzi, non si può, come farà il progetto andare avanti? E questo è il motivo per cui stiamo combattendo in Piemonte, ma penso in tutta Italia, in modi differenti, sì. E vediamo, ecco, questo è un altro esempio, quando abbiamo detto il progetto di vita indipendente non vuol dire necessariamente andare a vivere per conto proprio, ma uno può anche scegliere di continuare a vivere a domicilio. E questo abbiamo qua 2 sorelle, Chiara e Caterina, che appunto continuano a vivere a casa loro, adesso ancora con la famiglia, con tutti gli aiuti, i sostegni di cui hanno bisogno. E anche questo è un progetto di vita indipendente, perché sono loro che scelgono di vivere a casa dove vogliono e con chi vivere. Però non è stato riconosciuto come un progetto di vita indipendentemente, ma semplicemente incrementando, diciamo, un assegno di cura. Quindi abbiamo 2 progetti di vita indipendente, allo stesso modo. Nel primo sono necessari 2 educatori, Marta e Chiara hanno ciascuno un proprio educatore. La rete, diciamo, di comunità
li conosce, e è stato anche importante lavorare sulla rete territoriale, ecco, proprio della comunità. Per Marta e Chiara il progetto di vita indipendente Vivere a casa loro, come Chiara e Caterina, il progetto di vita indipendente è quello di vivere a proprio domicilio con tutte le figure di cui hanno bisogno, una OS, un educatore, un assistente familiare. E ovviamente il progetto, come dicevamo, non è fisso nel tempo, cambia a seconda delle fasi della vita e delle esigenze. Da quando si è piccoli c'è la scuola, nella fase adulta che c'è il lavoro, ci sono ancora i genitori e poi quando non ci stanno più. Quindi va continuamente aggiornato in base ai diversi bisogni, come per tutti, davanti ai diversi bisogni, no, della vita. Questo era un po'. Non ho altro da aggiungere. Non è... Mi era sfuggito. Ok, qua faccio io. Che mettiamo il pubblico. Tanto se vuoi iniziare comunque a dare il microfono. Buongiorno. Siccome non avete citato una figura, mi chiedo, una figura che per me è nuova e volevo capire se insomma, gira anche quella figura nelle vostre programmazioni. E la figura del compagno adulto, se avete idea di che cosa sia, Io lo so chi è e che cosa fa il compagno adulto. No, non lo abbiamo inserito. Ma... Scusate. Lascia. Posso lasciare? Così ce l'avete tutti e due, è comodo. Ok. Lo so, non l'abbiamo segnato perché non tutti hanno necessità del compagno adulto, no? E quindi fa parte di quel processo di personalizzazione, cioè di interventi personalizzati, di figure, no, che devono essere introdotte per garantire la personalizzazione del proprio progetto di vita. Non abbiamo infatti citato neanche per esempio gli educatori, ma ci può essere un operatore sociosanitario. Abbiamo visto anche i due progetti di cui ha parlato Paola, a seconda del bisogno. Ci può essere magari una persona che vuole vivere invece da sola, senza nessuno. Allora di che cosa ha bisogno quella persona? Cambiano. Tra l'altro anche all'interno delle diagnosi di disabilità ci sono delle persone che sono quasi autonome, quindi magari hanno necessità di un lieve supporto. Ce ne sono altre invece che hanno una tale complessità che hanno necessità non solo di strumenti economici vari, ma anche di figure di riferimento varie. E non potevamo specificare perché ogni caso è singolo, non si parlerebbe se no di progetto individualizzato, progetto personalizzato perché cucito, diciamo, addosso quasi come un abito di sartoria alla persona. Un'ulteriore domanda. Quindi in quali casi io vi chiedo perché io non riesco ancora a inserire in tutta l'idea che ho del progetto di vita indipendente quella figura, quindi faccio fatica e vi chiedo aiuto per quello. In che casi secondo voi si può inserire questa figura? Che caratteristiche dovrebbe avere la persona per avere bisogno di questo compagno adulto? Potrebbe essere una persona che ha un bisogno di supporto non elevatissimo per spostarsi oppure per accedere, per esempio, anche alla vita quotidiana, andare a fare la spesa, andare in un ufficio postale, in un altro ufficio pubblico, potrebbe aver necessità anche per la vita ludico-ricreativa, potrebbe essere anche invece una persona, cioè un compagno adulto declinato anche in un altro modo, altre figure, per esempio mi viene in mente, non so, il job coach in ambito lavorativo, no? È una figura specifica che ti accompagna, no?
al lavoro, perché va a intercedere anche con l'ambiente, che mette in luce quelle che sono le tue capacità. Sono tante. Noi ovviamente nel nostro intervento molto sintetico ci siamo limitati al quadro normativo e all'importanza. Poi ogni singola persona ha determinate necessità che cambiano anche nell'arco della vita, per esempio anche a scuola, no? Ti faccio un esempio concreto, anche partendo per esempio da una mia esperienza personale. Io ho 2 figli autistici che hanno bisogni di supporto totalmente differenti. Entrambi, voglio dire, sono articolo 3,3 della legge 104, quindi hanno la connotazione di gravità, però uno, anche dopo i 18 anni, continuerà ad avere l'articolo 3,3 della legge 104, per l'altro non rinnoverò probabilmente l'invalidità. Ok? Perché con tutti i supporti, no, il sostegno avuto, l'accompagnamento alla sua crescita evolutiva venuta dalla diagnosi, no, venuta a 4 anni, prima dei 4 anni, adesso ne ha 16, è diventato sufficientemente autonomo. Per l'altro invece ho incrementato il livello di supporto. Ok? Quindi varia. Prima di dare il microfono a Negroni volevo fare una domanda, volevo lanciare una riflessione sul compagno adulto. Studiare come alle cose non sempre cambia la sostanza delle cose. Quindi che un educatore lo chiamiamo compagno adulto, quello è un educatore. Non diventa qualcosa di cioè, non è un modo per far ritornare in auge, come dire, una professionalità che è di sé assolutamente importante, ce n'è molto da importante. Non serve trovare modi più accattivanti di chiamarlo, secondo me. Io vorrei fare una domanda, io che sono fuori territorio. Noi almeno in Piemonte abbiamo riscontrato che è sempre più difficile trovare la figura professionale dell'educatore. Anche qua perché qua sono, cioè, domandare qua, anche qua, visto che le persone vengono sì, no, dico, un po' dappertutto. Anche nelle altre regioni. Anche in Lombardia. Anche io parlo per la città dove sono nata e vivo, che è Roma, ti dico che anche a Roma è difficile, molto difficile. Non entro adesso, ma anzi alcuni stanno diminuendo perché hanno scelto altre professioni. Posso? Sono qua. Allora, il tema, visto quest'ultima cosa che avete detto sulla questione di figure educative, secondo me c'è un problema che è quello un po' delle epistemologie, delle prassi che andrebbe messo a questione. Sono molto d'accordo con Alice, no? Poi andare a vedere la sostanza. Però questo lo approfondisco un attimo. Chiaramente invece l'ultima cosa che avete detto, no, sulla difficoltà di sicurezza, eccetera, secondo me dovrebbe spingerci anche nei prossimi mesi, no? Nei prossimi giorni, a fare un altro ragionamento simile a quello che diceva Marco prima, cioè dover fare un passo in più su una riflessione sulla tenuta dei modelli di welfare, no? Sulla possibilità di fare una riflessione generale su quello che è la riproduzione sociale, la questione della cura in questa società, perché quest'estate è stata tutta una continua, no? Proliferazione di notizie anche sull'assenza, la difficoltà di trovare gli educatori, no? Questi titoli sempre tra l'altro con un maschile sovraesteso, che è già tutto di per sé da usare, ma invece stiamo parlando spesso di lavori con condizioni di contrattualizzazione molto pesanti, venderizzati anche in modo pesante, con una riscattabilità. Secondo me questo è un po' un tema. L'altra cosa che volevo dire, io per la città metropolitana di Bologna ho seguito
la sperimentazione dei primi 50 progetti di budget di salute integrati sociosanitari, in cui si diceva nelle linee guida metropolitane di aprire alla questione della disabilità. Come categoria, qui parliamo di categorie diciamo, amministrative che sono sempre molto lontane dall'esperienza reale delle persone, però c'è questo tema che è emerso anche nei racconti, in alcuni racconti di prima, o chiacchierando ai margini, sul fatto che molte persone sono seguite dai servizi sociali territoriali nell'ambito della disabilità adulti, viene definita così, e quindi chiaramente il tentativo di integrare in maniera sociosanitaria gli interventi e di coprogettarli con altro termine molto discutibile dell'utente, anche questo usato sempre come maschile sovresteso, vabbè, però diciamo l'utente e la famiglia. Allora, io nell'analisi di questa sperimentazione, di questi 50 progetti che ho fatto nell'ultimo anno, non sono ancora uscite delle cose scritte, però un punto che ho provato a osservare, facendomi anche alla letteratura britannica, è vedere se i budget di salute hanno realizzato forme di intervento innovative rispetto agli interventi previsti precedentemente. È un po' il tema, no? Avete dei tendenze, inventato qualcosa di diverso dalle forme di istituzionalizzanti prese in carico. E quello che è emerso vedendo la sperimentazione è che ancora questo non accade. E non accade, accade solo se ci sono aggregazioni di persone che vivono l'esperienza diretta, che coinvolgono anche famiglie, eccetera, che coinvolgono la comunità, che propongono letture diverse delle condizioni di cui stiamo parlando. Quindi, l'esempio no, di quello che oggi noi facciamo qua in questi giorni, appunto superare lo sguardo medico sull'autismo è una cosa, perché se non si producono saperi della coproduzione, non fa riferimento anche a saperi alternativi prodotti dalle persone che vivono esperienze particolari, il rischio è che, per esempio, il budget di salute, questa sperimentazione emerge abbastanza chiaramente, si traduce in una formula di più precisa definizione amministrativa dei costi, del minutaggio, delle ore, queste cose così, attraverso cui si continua a portare avanti per destrutturazione del welfare, dicevo precedente. Quindi ecco, questo è un punto, non so se su questo volete dire qualcosa, comunque sarebbe bello provare a fare dei monitoraggi in rete, su fare in realtà massimali. Sì, sicuramente lavorare in rete, confrontarsi tra le diverse regioni dove ci sono state delle sperimentazioni sarebbe importante, qualcosa che potremmo iniziare a fare, perché noi adesso su Torino, su Chiera abbiamo alcune sperimentazioni appunto di progetti di vita, però con una logica diversa da quella che dici tu della parcellizzazione, tot budget spesa uguale tot ore, no? Che è un po' come dire, non so, si parla anche nella 162 di diciamo gestione diretta o indiretta, dove il genitore può scegliersi il suo educatore, eccetera, poi rendicontare sostanzialmente, oppure dove invece è l'ente locale, il consorzio, i servizi socioassistenziali che utilizzano appunto i loro servizi, i loro educatori. Sicuramente sono necessari, a seconda dei periodi della vita, sono necessarie più una cosa dell'altra. Sicuramente quando ci sono ancora i genitori, magari preferiscono scegliere loro la persona, l'educatore. Io continuo dico educatore, chiamiamolo operatore, così, o l'operatore che
che segue il figlio, però man mano che si avanza nell'età la presa in carico sicuramente deve essere sempre coprogettata con la famiglia, con la persona, eccetera, ma ci vuole una presa in carico insomma socio-assistenziale, cioè istituzionale, volevo dire, non socio-assistenziale, perché socio-assistenziale ha una connotazione che non vogliamo più, diciamo istituzionale, che porti avanti il progetto di vita anche nel futuro. Però ecco, noi come Comitato Centro-Sesto Piemonte non siamo per quell'approccio da parcellizzazione, allora ti do tot soldi e poi io ti rendi conto un'ora di qua, un'ora di là. Noi siamo per i servizi, non ci interessa, noi vogliamo i servizi da fare uno stato assistenziale. Ecco. Posso aggiungere che quello di cui parlava Luca in realtà avviene anche da altre parti, nel senso che più che di progetto di vita si parla di piano assistenziale individuale, con cui la persona, tu hai usato giustamente la parola utente, è una voce di spesa in bilancio, che è cosa molto diversa dal progetto personalizzato di vita con un budget di salute che esprime quella personalizzazione. Anche i miei figli hanno il PAI, no? Ma sono due voci di bilancio. Una a me che sono il caregiver di quello diciamo più complesso e un'altra è l'assistenza domiciliare indiretta, quel famoso servizio, ma sono due voci di bilancio. Il cambio di paradigma avviene quando innanzitutto gli enti locali hanno capacità progettuale, cioè conoscono il territorio, conoscono le persone, no, che si rivolgono a loro per avere un sostegno e un aiuto nella coprogettazione. Quindi non sono soltanto voci di bilancio, ma bisogna diventare capaci di generare un'evoluzione nella vita di persone che produca qualità. E questo, diciamo, l'obiettivo. Quindi una cosa che io sento molto forte è il ripensamento dei servizi sociosanitari, del welfare italiano, perché così come è diventato oggi in Italia non è efficace, manovra dei soldi, ma le persone sono scontente e le famiglie continuano ad essere il vero welfare delle persone con disabilità. Fino a quando non ce la fanno più e sono costrette poi ad andare in una struttura. In una struttura residenziale che può costare dai 5.000 ai 10.000 euro a persona. Però l'imposto c'è, quindi vuol dire... Con personale magari poco formato e sottodimensionato. Io faccio quello che dice che ci sono 10 minuti. Sì. Esatto, stavo per dire che abbiamo 10 minuti ancora e 4 domande a cui rispondere se ce la fate. Quindi sbrigatissime. Allora, facciamo delle scritte qua, poi io e poi c'è anche Maria Teresa. Ciao, vorrei sapere cosa pensate del modello ICF e del suo uso reale in Italia. Allora, noi facciamo... Piemonte è una cosa a parte perché, cioè, non so se in tutte le regioni è così, ma da noi si utilizza già il profilo di funzionamento ancora prima che diventasse, diciamo, obbligatorio. In altre regioni non è ancora stato introdotto. Nel Lazio, ad esempio, ancora no, mancano i profili di funzionamento, le linee guida sui profili di funzionamento, tant'è vero che anche, per esempio, la scuola si avvinerà in maniera zoppicante quest'anno perché mancano questi profili di funzionamento. Quindi diciamo che è a macchia di leopardo in Italia. Sì. Come ci si comporta quando un comune chiude porte, giustificandosi dietro un dissesto? Sulla legge si parla di ragionevole accomodamento. Si parla di ragionevole accomodamento, ma il diritto individuale è superiore alle motivazioni di bilancio. E poi soprattutto anche a me è capitato di sentire la stessa cosa, che viene utilizzato in modo errato il concetto di reasonable accommodations, perché reasonable accommodations sono tutti quegli adattamenti
Ovviamente la ragionevolezza è quella della spesa, ma che vuol dire che non devo tirare giù un palazzo ma metto un ascensore invece di rifarlo, per dirci, e che devono garantire, atti a garantire il diritto. Quindi se il diritto è quello della vita indipendente, quello dell'inclusione, eccetera, l'accomodamento ragionevole sono tutti quei sostegni, quegli adeguamenti per garantire il diritto, che è sempre quello, perché io mi sono anche sentita dire, ma c'è l'accomodamento ragionevole, se non ce la fa a vivere da solo può ragionevolmente accomodarsi in una struttura. Ecco, non è così. Il principio dell'accomodamento ragionevole non è quello. Grazie. È proprio la mia domanda. Allora, prima in relazione alla risposta a mia domanda, si è fatta giustamente la differenziazione tra piano assistenziale individuale e piano individuale. Ho pensato anche in relazione ai contenuti precedentemente espressi dalla presentazione cristiana, che una parte fondamentale del piano di vita, quindi non solo piano assistenziale, progetto di vita individuale, fosse la ricerca e l'impegno a garantire la determinazione della persona. Ovviamente qua si incontra sempre un gigantesco scoglio, laddove si parla ad esempio di quello che io osservo intorno a me, attraverso l'associazione, le persone, eccetera, è che molto spesso mi pare in modo abbastanza trasversale il concetto di autodeterminazione viene interpretato in modo abbastanza arbitrario, superficiale, esattamente come il concetto di qualità di vita, no? Appunto piegandoli ad esempio alla logica delle comportamenti ragionevoli. E quello che osservo è che magari non in tutti i casi, ma nella maggior parte dei casi l'autodeterminazione viene interpretata come, cioè viene garantito questo diritto nel momento in cui si fa il progetto di vita e si dedica 20 minuti ad ascoltare il diretto interessato sulle sue preferenze. E io mi chiedo, no? Ma una persona che ad esempio arriva a 20 anni, tolto che, come dice Cristiana, bisognerebbe molto prima iniziare a pensare a vita, no? Le persone che attualmente, adulte, per le quali si cerca di fare un processo di vita, no? E che fino a quel momento non sono state, come dire, non gli è mai stato dato uno spazio reale di autodeterminazione. Come possiamo noi far passare per l'autodeterminazione l'espressione di una preferenza in uno spazio personale in cui non si è mai educata la persona a un senso di agentività? Cioè, se anche una persona realizzata dall'infanzia, dove l'organizzazione si intende il conseguimento dell'autonomia, ma l'obiettivo fondamentale dell'intervento diventa il conseguimento dell'autonomia e non il senso di agentività, e spesso si inibisce il senso di agentività in funzione del conseguimento dell'autonomia. Quale autodeterminazione vogliamo garantire a 20 anni chiedendogli di quello che vuole le tende e magari otteniamo che per dare la risposta cerca pure con lo sguardo il consenso dell'articolo di riferimento, tanto è inibito dentro di sé lo spazio e il senso di espressione personale. Non so se mi sono sì, sicuramente è importantissimo già da piccoli lavorare sulla scelta, insomma, lavorare molto sulla scelta, perché è vero che soprattutto nei primi anni di vita, ma sia la famiglia, ma tutti un po' chi sta intorno, ed è giusto che sia così, si lavora e si lotta per combattere per qualsiasi miglioramento, per qualsiasi piccola autonomia in più. E va bene, però ci dimentichiamo di questa parte qua, quella dell'autodeterminazione, che quella è indipendente dal tuo livello di autonomia e dalle tue abilità. E questo è un concetto, è diverso
Questa è la diversità tra autonomia, indipendenza e autodeterminazione. Esattamente questo che pensavo, nel senso che io posso anche rinunciare a conseguire un'autonomia se mi rendo conto che il conseguimento di quell'autonomia inibisce il senso di legittimità della persona, perché dovrebbe essere l'obiettivo principale. Sì. Carla, piano lontano. C'era Maria Teresa, mi sembra. Sì, dunque, io faccio parte di un piccolo gruppo di genitori sulla Liguria che da un anno a questa parte ci stiamo informando, formando e cercando di agire sul fronte della vita indipendente. Indipendente non sto parlando del progetto di indipendente standard dell'altra, sto dicendo proprio come dare l'autonomia della già data in questi anni, ma l'indipendenza in modo che abbiano una vita propria al di fuori, un modello di co-housing su questo. Le risposte che abbiamo sono sempre di tipo sanitario, cioè l'ASL ti può dare due risposte quando ci sono i soldi. Una si chiama progetto di vita indipendente, che è un contenitore, come dicevate prima, che è solamente, come dire, ti do del denaro, arrangiati, e oltretutto con delle strutture pazzesche. Una siamo riusciti a rimediare, che era quella per cui la vita indipendente era fatta sul modello della disabilità motoria, per cui ti do un accordo, ma io non ho bisogno di un accordo, ho bisogno di un educatore, ho bisogno di incrementare dell'attività all'esterno della casa, ho bisogno di fare delle cose poche, che magari non costano neanche tanto, si possono fare anche collaborazione con il volontariato, ma che siano quelle mirate. E questa è una. Nominalmente un fondo che arriva a 1.200 euro, nella pratica, siccome la politica è accontentiamo tutti, rimane 500. Quindi anche lì ti dà l'idea di come viene considerata questa cosa, no? L'altra è lo scoglio del dopo di noi, che viene dato in determinate situazioni, che è un fondo che arriva sempre in 1.200, ma solo quando i genitori non sono più in grado di, per patologie pregresse, per quello che vuole. Quello che stiamo cercando di capire noi come gruppo, per cui chiediamo che una mano anche voi, se si riuscisse a coordinarci sarebbe pazzesco, è proprio di riuscire a chiedere, cioè non a chiedere le stesse cose, a informarci presso chi come voi ha già fatto dei passi avanti, okay? Sulla questione del come si forma questa autonomia e come vogliamo, come dire, dare voce ai nostri figli. Sono perfettamente d'accordo con i discorsi che ci sono stati prima, perché se no sono io che decido di te, appunto, a che cosa te ma non mi interessa. Io voglio che tu hai qualcuno. Poi segnalo, perché ci è arrivato di link di Alfa di Corsa dalla Regione, un decreto interministeriale del Giocato fatto dal Ministero della Disabilità, che ha un iter di 90 giorni, che destina 100 miliardi solo per la fetta di persone che hanno il disturbo dello spettro autistico. E quindi c'è poi una tabella in fondo e ci sono dei punti, poi ve lo lascio, su cui si può lavorare. L'ultimo punto sono progetti sperimentali di residenzialità per l'abitare supportato e finalizzato alla promozione e all'inserimento, alla promozione del benessere e alla qualità della vita di persone con disturbo dello spettro. Le altre cose parlano sull'integrazione sociale, gli interventi di assistenza sociosanitaria, tutte cose che percorsi di assistenza alla socializzazione tramite voucher tra transizione tra minori e 21 anni, progetti volti a prestare assistenza agli enti locali da Ciampere, progetti realizzati ai percorsi di socializzazione. Cioè, comunque ve lo lascio, chi vuole che lo legge. Il problema è che ci sono 90 giorni per far tutto e sono già quasi scaduti. Neanche qui prima ne parlavo con la ti do un gruzzoletto, quindi approvo finestra e ti dico, prego, no? E quindi senza proprio avere da
da parte delle regioni, almeno dalla nostra, che governa il governatore, la sanità, che sarebbe quello su cui loro ci chiamano a fare. Quindi riuscire a coordinarci, perché ci deve essere la voce delle persone che devono offrire questi servizi. Non voglio più che mi date un solino tramite commissione principali, voglio che ci sia, perché la legge lo dice, un percorso che sia omogeneo. Quello che potrei dire io è che in Liguria si sta creando un comitato 162, che si è già creato quello della Sardegna e si sta creando quello in Lombardia. Quindi se poi mettiamo l'indirizzo email... dopo glielo faccio girare. Ok, bene, puoi contattarci e diamo i contatti noi. Sì. Assolutamente sì. Sì, assolutamente. Ok, vi chiedo, chiudo la diretta, però vi chiedo un attimo di rimanere qua, quindi da casa, voi di casa, ciao, scolleghiamo tutto.